Bene, il bello della diretta alle 9:14. Lo chef si vede dal mattino, ha lasciato quindi i croissant che vengono serviti nella colazione buffet, ma c'è anche una parte, diciamo, una carta con le uova e poi comunque arrivano i croissant che lei fa quotidianamente per gli alloggiati qui dell'hotel di Fora e relativo poi al ristorante dove poi viene servito pranzo e cena. Bene, intanto vediamo cosa dicono. Lei è mai stato negli Stati No, Uniti? Stanno Stati chiedendo. Uniti Lei ci no. vede bene? Sì, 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 No, più perché o io ho meno. qualche Cioè, problema, mi scrivono manca sempre qualche più in dietro, piccolo. però ci vedo, sì. Non è mai stato negli Stati No, Uniti? Stati Uniti no. Il Ecco. prossimo viaggio sarà America del Sud, però. A me adesso chiaramente i giovani, perché Antonio chiaramente è il più giovane del sottoscritto, quanti anni? 31. 31, ecco, 31 anni, ovviamente i giovani rincorrono molto sia la Danimarca come la Scandinavia, i chef appunto, i loro ristoranti di questa cucina nordica, ma poi anche il Centro America, il Sud America, grazie a Fernando Adrià che parla lingua spagnola, là parlano spagnolo, chiaramente no, c'è un Sì, po' il questa prossimo cosa. viaggio sarà a Perù, sicuro. Ecco, quindi piacciono molto questi chef che poi sono, come dire, anche dei cuochi che partecipano a iniziative benefiche, quindi un po' come a Napoli ci tengono i prezzi siano bassi, sia una cucina Ma poi popolare c'è una per biodiversità tutti. molto simile alla mia Calabria, quindi credo Ecco, che ecco. mi aiuti tanto nella crescita professionale. Questa Non è cosa. mai stato negli Stati Uniti di Trump, ecco, No, vorrebbe andare, vuole organizzare, però attenzione, è stato recentemente in Giappone. Ecco, Sì, in quindi Giappone sì. se la signora americana, o il signore americano che ci sta scrivendo, che ha vissuto anche in Alaska, parlavamo di Black Cod, lei cosa usa come merluzzo, per il baccalà, cosa si usa? Allora, qua c'è lo stocco di mammola, che è importante in Calabria, e in realtà viene utilizzato questo merluzzo, che in realtà non è neanche lo stocco, ma è praticamente quello del baccalà, ma poi si chiama stocco, quindi c'è proprio questa inversione di nomi. Questo merluzzo salato che viene dalla Finlandia, quindi da noi ci viene presentato come stocco di Lei mammola. usa questo? Sì. Ecco, bene, bene, bene. Quindi lo chef è comunque reduce da un mese in Giappone. È meglio di non andare nell'America di Trump, stanno Vabbè, aspettiamo appunto allora che dicendo. cambi, Adesso vediamo che cosa. cambia presidenza. Con Trump può succedere di tutto, adesso ancora non abbiamo capito bene cosa, speriamo che qualcosa anche lui riesca a fare di buono. Tra l'altro lei mi parlava di Mussolini ieri, mi diceva che Mussolini ha fatto dei laghi artificiali qua. Sì, mio Cioè, fratello. Sì, a è suo stato- fratello, sì. vero? Ecco, No, perché c'è un fratello che in sala, è in invece. sala, ecco. Sì, no, Mussolini c'è Eh. tutta la parte delle bonifiche che da Crotone portò a questo giorno in fiore, quindi ha bonificato tutto Eh. e subito prima della seconda guerra mondiale qua sono stati creati 3 laghi artificiali, che sarebbero 3 dighe, che poi sono stati un po' il volano del turismo silano in tutti questi anni fino ad ora. E di pesci ce ne sono? Pesce e trota. Che lei usa Assolutamente sì, il nostro menù, infatti abbiamo questo fiume qua al Garga che passa direttamente questa struttura dove quasi giornalmente quando è periodo ci portano le trote e noi cerchiamo di lavorare nel miglior modo possibile. Quindi preferisci usare questo pesce, diciamo, d'acqua salata piuttosto di acqua dolce, piuttosto Sì, che quello di acqua tendenzialmente salata? tendo a, soprattutto per l'inverno, a utilizzare solo a parte il baccalà ovviamente, soltanto questo tipologia di pesce. Qua comunque delle conserve di pesce, quindi come ad esempio può essere, che ne so, l'acciuga, la ringa. Invece poi nel periodo estivo, sì. Invece per estivo un piatto di pesce, comunque almeno un antipasto, un primo e un secondo di pesce devo inserirli in carta. Perché siamo un albergo, quindi è, Certo. è giusto avere almeno una sola referenza. Cioè, deve esserci chiaramente sempre qualcosa, come deve esserci qualcosa per i vegetariani. Anzi, devo dire che ieri sera siamo andati anche particolarmente bene, perché comunque fra le cose che stanno funzionando fra i giovani c'è proprio questa ricerca vegetale
penso che lo slogan migliore sia vegetale lacustre per gli chef in questo momento, chiaramente i chef che ottengono grandi risultati, quindi diciamo che, come dire... Cioè che più che altro io vengo da una tradizione vegetale, nel senso che qua quindi la Calabria è... Sì, la Calabria è tanto vegetale, la Sila poi in maniera particolare, abbiamo una biodiversità dal punto di vista vegetale importante qua. Infatti, come dicevo ieri, tutti i giorni andiamo a raccogliere le nostre erbe, c'è il mio piccolo orticello, ma non è perché è una moda adesso come da aver sorto. Noi sono 40 anni che abbiamo l'orto. Mia nonna mi ha insegnato a fare l'orto quando ero piccolo e continua a farlo adesso, perché fa parte proprio della nostra cultura, della nostra tradizione. Eravamo troppo poveri prima per avere la carne e il pesce sul tavolo, quindi dovevamo inventarci la minestra con le fave, la minestra con i talli, oppure delle zuppe di patate, perché avevamo questo dovevamo mangiare, fondamentalmente. Prima abbiamo parlato, siamo presi di parlare già di un piatto che è la minestra maritata, Sì. che ho trovato molto interessante, quindi lei ha un po' rivisitato. Sì, Ecco. sì, un pochino sì, ma diciamo più che altro, forse questo concetto di minestra maritata racchiude un po' le nostre origini calabresi, no? Nel senso che se uno dei piatti più importanti è completamente vegetale, allora è vero che vengo da una storia vegetale, non posso essere eccessivamente legato alla carne e al pesce, anche se poi col boom economico degli anni 60 comunque la nostra... quindi anche questa ricchezza che ci ha un po' cambiato il nostro modo di vivere, sono nostri tavoli sono riusciti ad arrivare carne e pesce, però noi veniamo da una storia. È più stimolante per uno chef comunque preparare gli ortaggi, no? Assolutamente sì, assolutamente, soprattutto in questo periodo storico in cui sono tanto di moda fare soltanto ortaggi, però per noi è una cosa normale, una cosa giusta. Di moda perché adesso poi ci sono anche queste classifiche, guide, grandi riconoscimenti. Lei è stato a Tokyo da uno chef che si chiama Michel Brass, in questo senso... In Hokkaido, nel nord Giappone, vicino a Sapporo, a Toya. Che è un ristorante che ha ottenuto quante stelle? 2 stelle, ma sta lavorando tranquillamente per la terza, cioè è lì per prendere la terza quindi stella. ci siamo qua, una cucina praticamente è francese, come si Sì, in realtà è un ristorante di impostazione francese perché la maison è francese, prodotti ovviamente giapponesi, però poi cucina italiana perché c'è Simone Cantafio, chef che è calabrese, quindi c'è qui questo si chiama? di Simone Cantafio, che è originario Cantafio. Esatto. Cantafio. Quello lo cerchiamo in Facebook, chiediamo chiaramente l'amicizia per rimanere chiaramente in contatto. Quindi ecco, la Calabria ha questo rappresentante, cioè il massimo, sì. È come in Alto Adige il più grande chef italiano di tutti i tempi è un certo Heinz Winkler, che è nato praticamente a Bressanone, se non ricordo male, comunque in una parte più a nord appunto dell'Italia, e magari non si sa, un po' come Bombana, che è bergamasco e ha 3 stelle Michelin a Hong Kong, è chiaramente il migliore rappresentante. Ogni regione ha comunque il suo rappresentante. La Calabria ha sicuramente questo, non c'è uno più famoso. No, vabbè, famoso c'è ancora Francesco Mazzei a Londra. C'è Mazzei che quindi è in un ristorante. Sì, a Londra prima lavorava all'Anima, adesso ha aperto un altro locale che si chiama Sartoria, non so cosa sia installato, questo non lo so, però comunque lui è molto bravo e porta il Made in Calabria in giro per il mondo. Simone è sicuramente un altro, Luigi Ferraro che adesso è in India. Potrebbe essere in India, ecco, anche là chiaramente piace molto la cucina italiana. E poi comunque io penso che forse c'è un po' di Calabria anche un po' meno visibile in tante altre persone, anche entre i genovesi alla fine c'è calabrese, se non ricordo male, non vorrei fare una gaffa, però se non ricordo male... Poi verifichiamo, quello del genovese uno pensa, ecco, invece... E quindi niente, lei è stato un mese quindi nel ristorante Michel Brass appunto in Giappone, e quindi ha questi ingredienti, se lo chef è calabrese chiaramente avrà come dire, trovato qualcosa di interessante che magari assomiglia alla sua Calabria, no? Cosa c'è di simile? Ma di simile c'è il pensiero. C'è un pensiero molto vegetale che poi comunque questo qua mi diceva Simone comune anche Michel Bras. Infatti i piatti più famosi di Michel Bras sono queste 100 verdure messe insieme in un piatto, e quindi già questo fa capire la grandezza di quest'uomo. E comunque questo
questa linea del vegetale racchiude tanto anche Simone è la nostra cultura calabrese, quindi un po' è questa chiusura del cerchio che collega Giappone, Francia e Calabria. Fa anche lei questo piatto, No, di questo- Michel Brass, no, che questo- molti fanno ma non sanno No, che è Michel assolutamente. Brass, anche perché Michel No. Brass, non so se è noto, è MB le iniziali, e siccome uno chiaramente dei grandi allievi, se vogliamo, ma sono tutti allievi alla fine di Michel Brass e Martin Berzetegui, come dire, che chiaramente ha fatto un tributo allo chef di Laiol, poi è stato imitato dai chef appunto italiani, ma non citando l'autentico, che è appunto questo chef che in realtà ha creato tantissime ha cose. rivoluzionato Non la so cucina. se lì in Giappone fanno l'aligot, Sì, come no. fanno anche lì Caspita. come con le patate, Sì. quindi fanno, proprio il movimento c'è tutto questo che rischi di non mangiare nel ristorante di Michel Brass, perché poi Michel Brass è un po' giapponese, ecco, se vuoi, è un quasi Kei Jarrett, ecco, quindi è un po', ecco, quindi bisognerebbe vivere con lui, insomma, qualche giorno. Non so se le è capitato di... No, non ha lui avuto sarebbe modo. arrivato, se non sbaglio in questo periodo deve Ecco, essere in vacanza. in Giappone, in vacanza lavoro. Ecco. Bene. Quindi bella esperienza, Assolutamente. tra l'altro non era solo, No, ero con Luca Bruzzino. ecco, che questo chef che le guide stanno inseguendo, nonostante chiamando il ristorante praticamente risponde il padre. Sì, Poco- proprio perché ecco, lui ecco. nella parte amministrativa gestisce tutto quanto i genitori, quindi Ecco. lui sta più in cucina, non riesce a rispondere quindi- al telefono. Ecco, quindi lui chiaramente è concentrato sui piatti e quindi sta portando in alto, penso siano 2 cappelli tra l'altro in Calabria, Sì. penso sia il maggiore riconoscimento in una terra che sta avendo già alcune stelle, ce n'è una, noi siamo proprio sopra, ecco, quindi planeremo poi a Isola di Capo del Rizzuto, dove è appena arrivata appunto una stella Michelin proprio in questa ultima edizione 2017, quindi questo ci farà tornare sicuramente in Calabria. Io mi auguro che poi succeda qualcosa anche qui, qualche movimento rispetto al semplice indirizzo nella guida Michelin dell'albergo, chiaramente viene segnalato, come anche tra l'altro la guida Espresso già segnala, quindi mi sembra anche sul Gambero Rosso si parla già di questa vostra cucina. Abbiamo 81 sul Gambero Rosso. 81, quindi L'ultima- quelli al Gambero Rosso sono già accorti appunto che c'è qualcosa che si sta muovendo. Sì, speriamo. Speriamo, noi ci stiamo lavorando, quindi va bene. Un piatto che ci vuole segnalare, a parte questa minestra maritata, No, in interessante, realtà- c'è un piatto con le bucce di fava che mi ha particolarmente colpito, anche perché questi piatti dove non si butta via niente. Prima il papà parlava praticamente di questo vostro baccalà che usa in realtà gli scarti del baccalà. Sì. Ecco, quindi la pelle, che tra l'altro è una preparazione di un black cod, è importante, bisogna cucinare anche quella e va cotta chiaramente in modo che si possa mangiare, ecco, non deve essere solo una cosa estetica, ecco, quindi si deve chiaramente mangiare tutto. Quindi cosa le viene in mente? Ah, guardi, in realtà non c'ho dei piatti. Un piatto a cui è particolarmente legato? No, non c'ho un piatto più particolarmente legato perché seguo molto la stagionalità dei prodotti. Lei la ligò non... No, io cerco di non copiare le piazze degli altri, almeno fin dove cerco di La non ligò farlo. cos'è? Un La ligò purè? sì, è un po' di purè che patato. viene servito con questo... Praticamente c'è questo formaggio francese all'interno che lo rende filante e quindi poi proprio c'è francese. questo movimento proprio all'interno della pentola che dà questo come se fosse una provola. Non è il Revolution, no? No, poi è un'altra cosa. un'altra Anche cosa. perché sarà della zona di Laiola. Sì, e mi raccontava Simone che questo era l'unico piatto che faceva addirittura la mamma di Michel Bras, quindi è proprio un piatto storico quasi centenario a questo punto. La ricetta è rimasta invariata ancora. Che tra l'altro ma non solo nel massiccio centrale, insomma, della Francia, ma anche andando verso Montpellier, puoi mangiare nei ristoranti. Il bello di Michel Bras è che mangi le cose che lui ha fatto dagli altri, ecco, perché poi si va da Michel Bras chiaramente. Vabbè, il Coran stesso di Michel Bras, no? Che è stato stremitato, quindi il tortino e col cuore liquido. Ecco, altro che... Quindi io tutte queste cose le ho capite quando sono andato effettivamente là, mi sono reso conto della grandezza di quest'uomo, di come lui abbia davvero rivoluzionato il mondo della cucina. Magari non sarà l'unico, però della mia poca conoscenza
di questa storicità della cucina internazionale mi rendo conto che mi Certo, sto che poi qui prestando. è quasi come essere alla Iola, ecco, qui adesso manca la fabbrica di coltelli, però vabbè, insomma, cosa ci può essere qui? Ci sono delle attività qui del posto, lei, Guarda, lei usa delle ceramiche tra l'altro artigianali, molto, sì, molto interessanti. sì, questo qua me lo sto facendo fare da un mio amico che però non è calabrese, Ah, è molto molto bravo, però non nascondo che sto cercando qualcuno qua sul posto che possa lavorare la ceramica. Diciamo che come artigianato non siamo molto ferrati, però stiamo quindi vi crescendo, dovete accontentare quindi stiamo crescendo anche su questo. Siamo più forti ecco. sull'agricoltura, infatti qua di fronte c'è un'importantissima azienda di patate. Luce Patate con marchio GP, l'ansia patata della Sila. Infatti Lei c'è mi ha questa preparato la lista dei piatti No, ieri poi sera. la stavo Ecco, quindi, facendo. ecco, no, Eravamo volevo quasi cercare di pronti. ricordare qualche cosa che abbiamo assaggiato. Chiaramente se mi è venuta in mente la minestra maritata, segno che chiaramente mi ha colpito profondamente, ma altri prodotti, I funghi, noi qua ecco, siamo conosciuti importanti per i funghi delle castagne, quindi siamo in zona di si montagna. trovano anche questo prodotto che penso sia di questo periodo, almeno in Costa Azzurra, che sono le morille, quindi sono le spugnole, Sì. dove ci sono funghi, sì, Allora, stiamo uscendo fuori dal periodo dei marzaioli, ci siamo avviati verso quello delle spugnole, adesso cominceranno anche i porcini. Le spugnole, la particolarità delle spugnole è che nascono soltanto dove ci sono i terreni bruciati l'anno prima, almeno da 2 anni. Ah. Quindi Bruciati. sì, nascono sul bruciato praticamente le morchelle o spugnole. sì. Eh, Bruciati nel senso sì, quando da danno sole, fuoco, da no, sole, no, quando non danno anche fuoco, proprio incendio. Ah, esatto, ecco. dopo l'incendio praticamente Ah. sulle ceneri di questo incendio nascono le spugnole. Infatti è stato anche un periodo storico in cui si bruciavano appositamente determinate aree Ecco, di quindi bosco sono per- loro che No, appiccano. però sì. Non è mai stato detto, ma No, cominciamo però a sì. pensare che No, ci siano. però sì. Ecco, Anche diciamo. perché le spugnole poi quando sono secche costano un sacco di soldi, quindi è un bel business. Quindi diciamo per una serata scoppiettante, ecco, quindi in tutti i sensi, questa è una battuta un po'. Vabbè. E va bene, altre cose che ci possono venire in mente. Comunque mi è sembrato che lei anche nella pasticceria comunque. Sì, c'ho la mia Ho ragazza, visto la una. moglie di mio fratello e un'altra ragazza molto brava che c'era una grossa mano in pasticceria, quindi gestiscono loro, anche ovviamente gli cerco di dargli un po' di idee, però poi sono loro praticamente che mettono a frutto tutte le nostre idee, tutte le nostre esperienze che facciamo in giro per l'Italia e per il mondo. Nel Diciamo. senso che cerchiamo sempre di guardare, ci facciamo dei corsi di aggiornamento, quando andiamo fuori siamo sempre pronti e reattivi a capire quali sono le culture anche di pasticcerie che legano determinati territori, quindi poi cerchiamo di sintetizzarli e filtrarli col nostro modo di fare. Però non le va tanto, come dire, sì, copiare quello che fa Michel Braccio, le piace il concetto, Sì, poi sì, non no, è che uno trova il cerco- barba papà nel suo ristorante perché si presenta bene, no? Lo zucchero filato col bastoncino. No, cerco Quindi di ecco, non non è essere- che ai tavoli hanno no, Il mollettone. la tovaglia con l'elastico sotto. No, io credo che eccetera, eccetera, bisogna imparare e poi bisogna filtrare con la propria quindi personalità. evita questa. Si evita perché non sarebbe giusto, nel senso, e poi non sarebbe neanche stimolante per me, no? Nel senso, prendere una cosa già fatta e la metto in un ristorante, quindi- non c'è quindi, senso. ecco, Io cerco di imparare e filtrare con la mia personalità e con la mia testa. Poi magari faccio delle cose peggiori di quelle che ho imparato, probabile, però almeno sono Ad mie. esempio la sua mignardise si presenta molto bene, quindi anche perché molte volte qualcuno cade sulla sua mignardise perché comunque è una mignardise molto fine, c'è un macaron, c'è un bel macaron dentro queste scatolette, ecco, che secondo me ogni tanto qualcuno ve la fregano. Sì, vabbè, Dice, fa io me parte del gioco. dice, come dire, non riesco a mangiare, perché poi la mignardise è una cosa che io ho visto, devo dire, nel periodo che ero a Rennes qualche anno fa, mi è capitato di tornare a casa in aereo con delle scatole piene di questa mignardise cioccolatteria, perché arrivi a fine pasto, ti arriva tutto questo ben di Dio e non Non ci riesci, riesci a e mangiare. sono organizzati appunto con queste cose che ben volentieri ti danno. È successo solo a Reims. Ecco, quindi Vabbè, qua in Italia non si- andate chef a Reims, pasticcere, andate a Reims e magari No, ma così ci questa cosa in organizziamo, Italia non è si- male. Sì, non è male, però qua non si può fare perché se lei parla
paradossalmente dovesse prendere questa piccola pasticcia, metterla in una valigia e che ne so, la crema può saltare, nel senso Non che può dura, andare no? può andare in Bisogna- acidità ecco. e lei la mangia così, dice ma che cavolo mi hanno dato? Sono stato male perché ho Da mangiato... consumare fra qui e la Mezia Terme, l'aeroporto assolutamente, ma penso che non ci sia bisogno di scrivere, immagino che non durino più di tanto, ecco, poi in viaggio, come dire, più si va avanti, più viene l'appetito. Tra l'altro io ieri sera, che tra l'altro avevo pranzato, ho fatto un doppio pranzo, detto sinceramente, perché poi mi sono mangiato mezza pizza e una melanzana sottovuoto di Parisi, questo chef che ha 3 spicchi a Palma Campagna, poi c'è stato anche appunto un pranzo, però devo dire che questi piatti che arrivano e quindi assapori poi le specialità di un territorio, che arrivano un po' alla volta, come dire, leggeri, però concentrati chiaramente sul prodotto, come dire, rendono poi la serata piacevole, perché poi man mano che si va avanti chiaramente viene l'appetito, quindi il menù gastronomico, magari 10-12 portate, non so se anche lei lo fa, Sì. come dire, nelle 3 ore di esperienza gastronomica, è chiaro che devi passare una serata chiaramente con una persona cara, con cui chiaramente piuttosto che andare al cinema stai al ristorante, no? E quindi questo permette un po' alla volta, assaporando anche i vini lentamente, con una sorta di slow food, comunque di provare più cose, perché se arrivassero tutte nel giro di 3/4 d'ora, chiaramente sarebbe molto, molto difficile, quindi anche questa lentezza, l'esperienza gastronomica, poi serve un po' questo piuttosto che la buffata, no? Sì, nel momento in cui riusciremo a capire questo concetto avremo spostato l'interesse del cibo non dalla pancia alla testa, fondamentalmente. Quindi questo sarebbe un concetto importante che dovremmo cercare di catalizzare in tutte le persone. Bene, bene, quindi praticamente è tutto. Noi ringraziamo chiaramente la Grazie famiglia a voi. Biafora, perché poi c'è il fratello che sta Sì. appunto in sala, che me, quanti lei ha altri fratelli? No, altre sorelle? no, in due. Sono Io e mio due fratello. fratelli Biafora, uno In appunto... sala, l'altro in cucina e mamma e papà. Devo dire che insomma, la cena di ieri sera è stata interessante anche perché prevede una sorta di aperitivo snack, no? Sì. Questa cosa che poi in realtà si fa, quindi è leggera, quindi un'introduzione con vari appunto assaggini, no? Come si potrebbe dire a un matrimonio, no? E poi arriva chiaramente la pasta e poi c'è il piatto principale, 3 dessert e appunto mignardise, questo è un po' tutto. E quindi diciamo nella prima parte di snack è arrivata questa birra no logo artigianale di vostra produzione, cioè lei fa pure la birra. Mio fratello. Ah, è lui? Vabbè. Sì, noi. Vabbè, chiaro che... sì. Ecco, quindi è una birra di vostra Sì, produzione. una passione perché lui è barman Aibes, quindi in tutti questi corsi che abbiamo fatto siamo anche appassionati al concetto di birra, quindi il fatto di servire un aperitivo fatto da noi anziché la classica bollicina ci sembrava ancora più particolare. Poi la birra è un ottimo aperitivo perché è amara, perché comunque è frizzante, ti apre molto il palato, è vero. Poi abbiamo l'acqua buona in sila, quindi perché non farla? Erano più le note positive che quelle negative, quindi abbiamo deciso di farla. Non è detto che poi c'è già un'etichetta, ne hanno parlato di un'eventuale etichetta. Sì, abbiamo fatto un'etichetta, però comunque vuole essere un prodotto di nicchia, un prodotto della nostra struttura, non vogliamo vendere la birra. Ecco. È in lavorazione, ecco, un po' come l'acqua, che chiaramente qua è una... È dalla sorgente. Ecco, non è enologo, anzi devo dire la bottiglia poi alla fine si presenta molto bene, perché il problema poi delle foto che noi scattiamo è che se si tratta, non so, di San Pellegrino, Panna, come dire, sono grossi marchi, che un po' come anche nelle birre, si evita l'Heineken, magari sono, ad esempio la Foster, un'ottima birra, addirittura hanno pure aperto un ristorante gastronomico dove le birre sono incluse. Io ho fatto, appunto, ve l'ho documentata anche una degustazione in questo senso, devo dire molto, molto apprezzato, come ieri sera ho apprezzato questa vostra birra appunto come entrata. Poi sono arrivati degli ottimi vini calabri, quindi un territorio molto interessante. Vini. C'è un vino che piace
che le piace. Vabbè, non posso fare nome perché altrimenti sarei politicamente scorretto. Ah, no, Però vabbè. la zona di Ciro sta No, crescendo può dire anche tantissimo. ecco il Ciroc. Il gagliotto sta crescendo lo tantissimo. usa anche nelle preparazioni dei Sì, piatti, si sì, mette nel una... periodo invernale facevo delle salse al vino, dei caramelli di vino con cui Eh. glassare dentro le carni, quindi sì, è un prodotto che mi piace tanto. Però secondo me il vino è più buono nel bicchiere che in padella, quindi è giusto dare al vino la sua integrità. Quindi lei nel beve? bicchiere. Assolutamente sì. Ecco, quindi Assolutamente piace, sì. piace. Poi frequenta anche ristoranti. Beh sì, per lavoro diciamo, Sì. no? Per, Ecco. per esperienze che mi facciano crescere e allenare il palato. Ecco, bene, quindi cose interessanti che ci può segnare. Io prima le ho detto di questo Parisi, mi sembra molto, No, beh, molto interessante, vabbè, no? nulla toglie agli altri, vuole fare un focus sulla Calabria, quindi Luca ne abbiamo già parlato, c'è Caterina Cerauda Strongo, mia carissima amica, c'è Nino Rossi a Cafizzi, Santa Cristina d'Aspromonte, più a nord c'è Gennaro Di Pace, all'Osteria Porto del Vaglio, a Camigliatello qui vicino a me c'è Emanuele Lecce, a Crotone c'è avete Emanuele fatto Striga. un'associazione Sì, anche? si chiama Cooking Soon questa associazione. Questi sono tutti Esatto, più o tutti meno... quanti i membri di Cooking Soon. Siamo in cioè sette. c'è una guida, c'è Sì, una brochure. sì, c'è un sito internet Sito che è internet. cookingsoon.net e l'associazione Come è scritto Q2O? COKING Soon con 2O. 2O? Cooking Soon. .net. E poi siamo questo insieme di 7 cuochi che vogliono raccontare una Calabria migliore, una Calabria che sta crescendo, una Calabria giovane, una Calabria che ci crede. E appunto nel questo gruppo stiamo creando anche un insieme di produttori amici, fra virgolette, quindi dei produttori di vino, produttori di carne, produttori caseari che sappiamo che fanno qualità e sposano il nostro progetto di creare una Calabria migliore. Bene, lo andremo a vedere sicuramente, questo è molto interessante anche perché appunto io che sono romagnolo e quindi appartengo alla regione Emilia-Romagna che avrà anche il migliore chef diciamo del mondo, appunto Bottura, in realtà da anni non ha nuove stelle Michelin, quindi chiaramente se non hai nuove stelle Michelin è chiaro che ogni anno comunque qualcosa perdi sempre, questo c'è poco da fare, un po' No, poi invece in la Calabria abbiamo la legge della vita e qui in Calabria... Abbiamo il problema da contare, nel senso c'è tanto fermento, Ecco, non c'è ancora, ogni anno- non c'è ogni ancora il anno- 3 stelle, però c'è tanto fermento. Vabbè, parte al basso. adesso sarebbe sufficiente un 2, Sì. c'è mai stato nella storia, no? Un 2 non credo. Un Ce 2 n'è no. uno all'estero, una fuga di cervelli appunto all'estero che lo Vabbè, Simone, dicevamo sì. prima, che comunque insomma con il ristorante di Michel Brass comunque ha ottenuto, quindi ecco un calabro c'è, ecco, quindi ecco, bene, come ci sono poi calabri, chef calabresi emigrati al nord, qui in Italia. Ecco, Sì. come ci sono quelli pugliesi, ci sono anche quelli lei diceva forse Anthony Genovesi, Sì, ce se ne non sono ricordo altri. male ha delle radici calabresi, ma credo che ci insinuano altri che abbiano delle radici tipo un genitore calabrese, una nonna C'è calabrese. qualcosa, Sì, Viva assolutamente. la Calabria! No, vabbè, siamo sempre stati una terra di immigrati, quindi qualcosa in giro ci sarà sicuramente. Bene, grazie di tutto. Grazie. Qui da San Giovanni in Fiore, intanto sì che puoi fare una domanda, anche più domande, noi siamo a disposizione, poi soprattutto quando siamo in trasferta vogliamo far vedere insomma, che c'è movimento, perché stiamo promozionando comunque Radio Milano TV, che devo dire dopo anni di questa trasmissione chiaramente ha avuto degli ottimi risultati. Qual è la specialità calabrese? Allora, in realtà non esiste un piatto tipo. Non è come in Romagna c'è la piadina. No, lei per esempio della Romagna, visto che ha anche un vino di San Marino in carta, della Romagna, quando pensa alla Romagna cosa pensa? Pensa alla piadina? Noi penso ai tortellini. I tortellini. Ecco. Penso alla lasagna. No, però i tortellini sono emiliani, lo so, ma io sono no, adesso si fanno anche in Romagna, Però io però sono isolato a si Parma, fanno quindi per me col magro. Sì. Ecco, quindi si fanno col formaggio a Forlimpopoli, che è la città dove è nato Pellegrino Artiusi, poi fuggito in Però in Toscana. Calabria noi abbiamo grandissimi prodotti, tipo il bergamotto. Ecco, il bergamotto che sarebbe pure afrodisivo. Tra l'altro nel mio girovagario, lei ha conosciuto mia moglie e ha capito che è lei l'imprenditrice dei prodotti, perché lei che cucina, io poi sono come dire, il povero cliente del ristorante che prova e chiaramente rimane estasiato di queste cose, che poi col tempo comunque qualcosa ha imparato. Io feci una figuraccia quella volta che andrai al Selle del Carrocca a Girona, nel precedente ristorante che esiste ancora, tra l'altro, se andate a Girona a fare un giro a Girona, prenotate un anno prima il ristorante, come dire, noterete che poi vicino c'è un ristorante che era quello autentico, dove
Perché il bello dei ristoranti, come se adesso lei qui insieme ha proposto un ottimo no, menù gastronomico e, come dire, fra qualche anno, fra 10 anni, 20 anni, magari ottiene 1, 2, 3 stelle, però noi abbiamo provato il ristorante che vale veramente, no? Perché attualmente i Rocca, come dire, valgono ancora 3 stelle Michelin in un posto che si prenota un anno prima, no? Questo lo chiedo così, visto che comunque frequenta ristoranti, anche questo è il problema. Io credo che nel momento in cui c'era Ferran Adrià e Santi Santa Maria in Catalogna e siamo stati anche in questo ristorante piccolino che aveva 2 stelle Michelin dove si andava quando magari anche il personale di questi 2 famosi ristoranti erano chiusi, magari andavano tutti lì, ci andava Bottura come René Redzepi. Ecco, secondo me quella volta che noi abbiamo cenato, anzi pranzato in questo posto, secondo me è stato il massimo, perché abbiamo sempre detto che questo è il migliore ristorante del mondo per noi. Poi i 50 Best l'hanno decretato, loro hanno cambiato sede, però ecco, è questo. No? E questo, quindi non sempre il migliore ristorante del mondo. Ad esempio c'è questo ristorante che sicuramente affascina, aperto solo a pranzo e solamente il sabato sera, che si chiama Ed Barry, mi sembra, dove grigliano tutto grigliato, sono quasi, non dico il numero 1 dei 50 best, ma nei primi 5. Quindi è un ristorante sicuramente che ha un fascino particolare, immagino che se ha avuto notizie. Sì, l'ho sentito. Però sono tanti i ristoranti secondo me importanti che non... tipo l'ultima esperienza importante che ho fatto l'abbiamo fatta da Ryugin in Giappone. Che non è di cucina giapponese. No, è Kaisei, cucina Kaisei. Ah, quindi E là ti rendi- 7 posti. Non 7 posti, ma quasi, c'è un kaiseki quasi un po' occidentalizzato se vogliamo. Però ti rendi conto che riesci a mangiare bene anche delle cose che per te non varrebbero così tanto. Se si dice vabbè mi stai dando una zuppa di miso, no? Sì, è buona, quindi non per forza un ristorante importante avere la nostra impostazione, poi se c'è anche un ristorante importante c'è un'impostazione diversa. Io ho imparato questo da Chiaramente lì sa che. Sì, anche. Quindi, per esempio nel ristorante di Michel Brass, nonostante la cucina occidentale, chiamiamola così, no, francese, no? Quindi cosa bevono i clienti in questo ristorante? Tendenzialmente bevono, cioè loro pongono il vino perché hanno una grandissima cantina a differenza di tanti ristoranti giapponesi. Però Mi rubo solo un momento, perdonate. Tutto ok, 55 burrate, perfetto. E ce manda due casse. Come dice, Se manda due casse, come dicono a Roma, 2 casse. di cosa? Non ho capito quello che vuole lei. Gliele mando. Bene. E con questo noi abbiamo terminato, perché già il collegamento Periscope è stato interrotto, siamo in video, salutiamo tutti qui da San Giovanni in Fiore. San Giovanni in Fiore, provincia di Cosenza, e quindi da Via Fora. Esatto. Lei Via Fora. Esatto. Grazie. Io scappo che ho la preparazione dei matrimoni, ma arrivo subito. Beh, poi ci salutiamo. D'accordo.